Settima corsa, premio Varazze, cavalli a reclamare. Uno Magic Queen guidato da Piero Caranza, due Givlasmo Greppi, tre Lodeo Ciulla, quattro Momo Dalma Ballardini, cinque From Antonio Clementoni, sei Gesir Malacarne, sette Manarino Sve Lombardo, otto Licarna Tiziano Trivellato, nove Fezzano G Stefano Clementoni, dieci Monagas Becchicchie. Rompe Fezzano G, in testa si porta al numero tre Lodeo, davanti all'uno Magic Quick, poi in seconda posizione si accoda dopo mezzo giro, il numero quattro Momo Dalma. Seguono il due Givlasmo e il sette Manarino Sve, ai cui fianchi avanza il sei Gesir, seguito dal cinque From. Gesir si porta rapidamente sul battistrada Lodeo. Lodeo respinge Gesir, col numero tre mantiene la testa contro il sei Gesir, poi di rincalzo l'altra pariglia formata dal quattro Momo Dalma e dall'uno Magic Queen. Altra coppia con il due Givlasmo e il sette Manarino Sve. Gruppo tutto in doppia fila, condotto da Lodeo numero tre Gesir numero sei, all'esterno anche l'uno Magic Queen, il sette Manarino Sve e il cinque From. dietro il quale si porta Fezzano G, situazione invariata ai 600 finali. Poi allunga col numero sette Manarino Sve, scavalca Gesir che cede del tutto, in difficoltà anche Magic Queen sotto l'incalzare di Licarna mentre si sgabbia Givlasmo numero due e punta sui primi. Ancora in vantaggio Lodeo all'ingresso in rete d'arrivo, dietro di lui Momo Dalma compie una sortita incisiva, Momo Dalma guadagna terreno, sul pallo raggiunge Lodeo mentre terzo può essere Fezzano G su Manarino Sve.